insomma. Ma vabbè, io penso sia meglio parlare del tema di stasera. Che comunque diceva la gola, appunto, come dice che la bella canzone di Mario Merola, che c'è di più bella che una pranzata, più bella che la commenci con l'antipasta e fornisce capro. Bello magnà. È bello magnà, è bello magnà, è bello magnà, favorite, che lo faccio tutto. Senti a me, non mi parlare dietro, non mi parlare. Basta, noi abbiamo capito, non essere petulante. No, ti ho detto no, che se no potete dire perché io mi lavo tutti i giorni, sono una persona pulita. Petulante vicino a me. Petulante, logorroico. Che siamo... Ti ho detto io l'inglese non lo capisco. Ma quale inglese? Questo è un caso disperato. Non lo so, stai a posto. La gola, parliamo della gola, andiamo avanti, la gola, cosa dire? Io ammetto un po', però insomma è una cosa normale che a volte capita di peccare di gola. Le donne soprattutto, le donne. Ti sanno fare le donne. Ti prendono per la gola. Quando vogliono, sì. Ti sanno prendere per la gola. Ti sanno prendere per la gola. A me mi hanno sempre pigliato per culo. È stata riccia. Che c'entra? C'ha la gola bassa. C'ha la gola bassa. C'ha la gola bassa. Che ne mi sa, io ancora